Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo unboxing. E dunque, dopo la Corsair K55, vedremo anche in fase di recensione, vediamo l'unboxing della Corsair Strafe con Sherry MX Silent, una variante di questa tastiera meccanica da gaming, quindi un prodotto di un livello leggermente superiore. E poi vedremo anche un confronto per vedere magari cosa passa tra una tastiera a membrana e una meccanica. La parte frontale della confezione la vediamo con la tastiera in bella vista. La particolarità quale può essere? I pulsanti che utilizziamo normalmente per giocare hanno una trama differente, però è una delle particolarità di questo prodotto, lo andiamo a vedere nella parte posteriore. Prima però vi devo sottolineare che l'MX Silent a livello di switch è relativo ad essere molto accurato come tipo di Sherry, quindi tipo di tasto, e riduce il rumore, appunto come dice il nome, Silent. Nella parte posteriore possiamo vedere il riferimento alla possibilità di avere comandi multimediali direttamente su tastiera, la possibilità di avere anche altri tasti, quindi questo è specifico per MOBA ad esempio, ci sono vari set con vari tasti che possiamo settare per avere un feedback diverso a livello tattile, perché vediamo che la trama è differente mentre giochiamo, il che diciamo permette di raggiungere in modo ancora più intuitivo i tasti del prodotto, quando anche una frazione di secondo può fare la differenza quando si gioca. Illuminazione RGB, qui c'è il riferimento ai profili che vi ho appena detto, sono presenti nella line-up di Corsair anche altri prodotti per il gaming, ma magari ve li lascio in descrizione. Poggiapolsi ad alta qualità e presenza di una porta USB dove è possibile collegare ad esempio il mouse per avere meno ingombro a livello di periferiche da gioco. La tastiera ha anche funzione anti-ghosting. Andiamo ad aprire la confezione dunque. E all'interno troviamo, allo stesso modo, bene o male, della MX, della K55, il poggiapolsi che non sembra effettivamente molto differente. Poi la garanzia relativa, quindi le informazioni che ci possono servire per questo tipo di tastiera, e il plus effettivo, oltre al prodotto vero e proprio che ha un feedback diverso chiaramente, il keycap e i vari tasti che possono andare a sostituire direttamente la tastiera. Quindi già sono presenti per esempio WASD standard, però se voglio giocare e avere dei profili posso utilizzare l'apposito accessorio per estrarre i tasti e cambiarli con questi qua che mi danno, come detto, un feedback. Abbiamo al di là del WASD un'altra W, la O, la E, la D, la A e la T. Perfetto, detto questo andiamo a estrarre la tastiera vera e propria e andiamo poi a vedere il classico riepilogo col prodotto in primo piano. Ed eccoci dunque alla fine, quindi già ovviamente venendo da una tastiera a membrana al tatto si sente la differenza a livello di risposta del pulsante quando vado a digitare, anche il feedback sonoro è differente, poi lo vedremo meglio come detto in fase di recensione. Abbiamo quindi gli accessori per cambiare i pulsanti e altra particolarità, credo per la presenza della seconda porta USB che posso utilizzare, questa tastiera deve essere collegata a due porte USB sul nostro PC. Quindi per il momento è tutto, vi ricordo sempre di lasciare un like, trovate il link del prodotto in descrizione e se avete delle domande come sempre all'interno dei commenti. Io vi saluto e noi ci vediamo al prossimo video.